Ti lascio il coni, tuoi, gnie gnie Avete tutto per piacere, gambe sottili, un bel sedere D'occhioni azzurri, quasi blu, ossa enorme, un viso dal gelotto In ogni ambiente un figuro, sorriso, invidia e profusione Ma che fortuna quello di portarsi al letto una stancona così Ma la conversazione... What the fuck? No! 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 No!